Beh, il Rugby Piave è dall'85 che fa rugby. Il Rugby Piave è fondato sui valori del rugby, quindi il sostegno, l'amicizia, il poter giocare assieme. Lo portiamo avanti da moltissimi anni, facendo un rugby competitivo e instaurando rapporti tra i ragazzi che negli ultimi anni si sono persi. Beh, questo sicuramente, diciamo che il Rugby Piave è creato da un gruppo di amici che portano avanti il valore del rugby, che è puramente volontariato per quello che riguarda il Rugby Piave, che negli anni può portare avanti il progetto Rugby Piave. Questo è fondamentale, insomma, questo sì. Beh, sicuramente siamo molto amici fuori, ma in campo sicuramente è partita, è una guerra, è una battaglia sempre, ogni partita, quindi sicuramente questo è fondamentale, quindi è fondamentale avere un gruppo di giocatori motivati, allenatori preparati per poter fare un rugby di qualità, che è quello che piace a noi, insomma. Beh, la società parte dall'Under 5, arriva alla prima squadra. Diciamo che post-Covid abbiamo avuto un grosso aumento di numeri che ci ha dato grosse soddisfazioni. Abbiamo allenatori, preparatori molto preparati e quotati che ci danno una grossa garanzia nel portare avanti il progetto Rugby Piave, che questo mi piace. Quindi ad oggi contano più di 200 tesserati, quindi questo è un orgoglio per me, insomma, i numeri stanno crescendo, insomma, questo fa molto piacere. Beh, questo sport avvia alla collaborazione, al raggiungimento di un obiettivo, al diventare dei futuri cittadini di questo mondo. Beh, allora innanzitutto partendo dai più piccoli fanno un tipo di sport di rugby educativo, quindi c'è l'agonismo sì, ma passa in secondo piano. Mano a mano che si cresce, quindi generalmente dall'Under 15 in poi, si passa poi a quello che può essere l'avvio al rugby vero e proprio. Beh, intanto l'acquisizione della regola del rugby, quindi il rugby nel momento in cui si gioca seguendo le regole non è ovviamente violento, non è violenza, ma è un fermare l'altro per poi acquisire il pallone e andare in meta.